Purtroppo è così. Nessuno può sfuggire al proprio passato. Neppure la mia famiglia. Un tempo eravamo potenti, ma avevamo il controllo su qualsiasi cosa. Ma non è rimasto nulla. La pioggia ha spazzato via tutto. È il codice d'onore dettato da Signora Sicilia. Questo è il prezzo per averlo violato. Anche se non siamo più a Siracusa. Anche se ci piace pensare di aver abbandonato le nostre vecchie identità. Anche se abbiamo fatto tutto il possibile per evitarlo. Ci troverà sempre. Non c'è via di fuga. Il nostro sangue appartiene qui. Questo è l'unico posto dove dovrebbe scorrere. Fattene una ragione. Sei ancora... una Siracusana. Fattene una ragione. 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 Grazie a tutti.